Comunque, per la cronaca, per chi dubitava che potessero arrivare chissà quali schifezze dalla Cina e da AliExpress, il computer è arrivato. Scusate il bordello, ma eccolo qui. Vedete con i suoi LED. E anche per quanto riguarda la scheda video, è una Radeon RX 5700 XT. Tutti i pezzi rigorosamente arrivati dalla Cina. Sto installando qualche gioco, lo proveremo un po' più in là, ma al momento vi posso dire che missione compiuta, c'è tutto e funziona tutto.